Abbiamo un passato, tacciato oro, buon lavoro, lascia partire il corso dentro, colpa di tasto, è roto, il vantaggio, Siena 1, con il gol di Caputo. Battaglio per il gol del 2-0. Ancora Siena, per il cazzo là, c'è un coltetto dentro, sinistro 3-0, tutto facile per il Siena. Mienza, splendido l'aggancio, merita gli applausi, subito 3-0, dentro, colpa di testa, azione da Manuel, gol del Siena, gol del 4-0, sempre lui, sempre Calaio. Fisco di Merciori, Ricinaldo, 5-0 per il Siena.